In nave con le valigie di cartone in cerca di fortuna partirono così tra 8 e 900 migliaia di trevigiani. Ora, con voli low cost e spesso una laurea in tasca, tanti giovani decidono di lasciare Treviso in cerca di lavoro. 4.000 dalla fine degli anni 90 sino ad oggi. Una fotografia della nuova emigrazione che emerge dai dati della Trevisani nel Mondo, associazione impegnata da decenni nello studio dell'emigrazione trevigiana e nel mantenimento dei contatti tra gli emigrati e la terra natale. Ogni giorno riceviamo richieste di aiuto per giovani che vogliono partire per l'Australia, ma come lo stesso per il Canada o anche per il Sudafrica, e rimaniamo in contatto anche tramite questi giovani perché sono le nostre eccellenze che purtroppo se ne vanno e però ci rendono orgogliosi all'estero. Europa, soprattutto Germania ed Inghilterra, le mete più gettonate anche per le difficoltà nell'ottenere i visti per Stati Uniti, Canada, Australia, ma c'è un gran numero di trevigiani che, proprio come nei primi anni del Novecento, decide di emigrare in Brasile, paese povero ma con un'economia in forte crescita ed in cerca di figure professionali formate e qualificate. Ed in questi giorni una delegazione brasiliana dello Stato di Santa Caterina è nella Marca nell'ambito di una visita organizzata dalla Trevisani nel Mondo. L'economia brasiliana è stata elevata in questi ultimi anni, però a noi manca la tecnologia, know-how che qui in Italia si trova da tanti anni, e è proprio questo che lui come sindaco è venuto a trovare qua. Certo, dal secolo scorso il mondo è cambiato, come i trasporti e le comunicazioni, ma il legame con la propria terra, anche nei giovani che si sono trasferiti all'estero, resta molto forte. Tramite Skype e quindi le moderne tecnologie si sentono tutti i giorni con la propria famiglia e quindi si sentono un po' più a casa rispetto a quelli che erano gli immigrati di una volta, e questi giovani ci confessano sempre che vogliono tornare in Italia, però nel momento in cui effettivamente tornano non riescono più a trovare lavoro e quindi sono costretti di nuovo a cercare nuove occasioni all'estero e quindi guardare verso nuovi lidi.